Dovrai partire, Ulisse, e andare, andare, allontanandoti dal mare, finché qualcuno non ti chiederà, straniero, cos'è quel legno che porti sulle spalle? Non ti chiederà, straniero, cos'è quel legno che porti sulle spalle? Non ti chiederà, straniero, cos'è quel legno che porti sulle spalle? Non ti chiederà, straniero, cos'è quel legno che porti sulle spalle? Non ti chiederà, straniero, cos'è quel legno che porti sulle spalle?